È un cambio generazionale complesso, perché stanno cambiando i nostri imprenditori, i nostri collaboratori, stanno cambiando i nostri clienti e sta cambiando anche l'associazione con i suoi dirigenti associativi. E ecco, tutti questi cambiamenti insieme, in un periodo in cui il cambiamento è più veloce rispetto alle nostre abitudini, questo rende tutto più complesso. Allora, l'idea è questa: mettiamo tutto questo insieme, ma soprattutto facciamoli insieme questi cambiamenti, risulta più facile. Alcuni cambiamenti, sto pensando soprattutto alle imprese, sono anche cambiamenti identitari, non è facile affrontarli da solo. Ecco perché oggi ragioniamo insieme anche per i prossimi 80 anni di Confcommercio su come si può cambiare. Abbiamo anche degli esempi, li abbiamo in casa e oggi li presentiamo perché sono degli esempi che hanno funzionato di cambiamento e di cambio generazionale, per cui è un modo per condividerli con i nostri associati e non solo. La digitalizzazione è una barriera o adesso è un'opportunità? No, è assolutamente un'opportunità, è che come tutte le opportunità vanno conosciute, vanno affrontate con grande competenza e poi vanno cavalcate, perché sono questi i tempi della digitalizzazione. Non credo che ci sia un secondo tempo per recuperare, è questo il tempo e bisogna farlo adesso. Diceva prima Farenetti una cosa molto bella, bisogna solo resistere perché probabilmente come è tornato il long playing a suonare a 33 giri, tornerà anche il negozio fisico. Ma allora, 80 anni fa, quando i nostri colleghi del 46 si sono dati un obiettivo, io credo che fosse ripartire, no? Dopo quello che era successo. Oggi probabilmente per Farinetti è resistere, per quanto riguarda noi è esserci. Esserci, essere a fianco alle imprese, essere a fianco agli imprenditori, seguire il momento e fare ciò che serve. Cosa? Ciò che serve. Non c'è una sfera di cristallo e non c'è una soluzione uguale per tutti.